E qui continuano a fare la ola No, veramente, un anno pregno di esperienze Io spero che mi aiutino questa specie di robottini sul palco Spero che aiutino a mandare delle onde positive A tutti Perché noi solo quelle abbiamo da offrire E spero di condividere con voi queste onde che vi arriveranno Spero che ognuno di voi abbia un ricettore per ricevere questi grazie che io devo E guardando bene qui davanti Spero che tutto quello che mi trovo adesso qui davanti ai miei occhi Non passi mai Grazie a te